Ove de Top una sconfitta, oggi pesante contro gli Elfisch, ancora le assenze diciamo a far discutere? I due ragazzi sono in Germania, io mi sono fatto male In prestito in Germania Io mi sono fatto male, quindi anzi abbiamo avuto due articoli 11, il portiere e il pellegrino Siamo impegnati tutti, però con il caldo è difficile giocare Non siamo nemmeno tutti quanti della squadra, quindi c'è un po' poca voglia E niente, più di questo non potevamo fare un po' di più, però è crisi Il caldo non aiuta E vabbè, a questo punto questi overtop che devono fare? Continuano loro campionati anche a singhio No, sabato prossimo speriamo di essere in sei, almeno E di fare l'impegnarsi tutti e di trovare voglia di giocare C'è ancora una coppa ancora da... È vero Ma forse la coppa... Ah può essere Un po' di stimoli ce li dà, in parola del campionato no Questo è il problema Però... Prossimo turno... Banalissimo Ah beh ci vuole Forse è buono che facciamo una bella scuola, almeno così ci viene un po' di... Anche nella coppa di lei è vero È vero, è vero Ci viene un po' di voglia di giocare, perché per ora manca questo, manca la voglia di giocare Si vede Cercherete di recuperare qualcuno, tipo stassi, fatti E ne apprendere a casa? Sì, fatti, sì Il portiere pure, oggi stava male Iniziamo a fare il vaccino, gli ho detto io, dobbiamo fare un vaccino speciale, perché l'anno ogni settimana è più Quindi dobbiamo inventarci qualche cosa Siamo poi laureando in medicina Inizia a tutti i chiesti, per lui se ci riesce pure qualche... Comunque cerchiamo una nuova stella Una nuova stalla Ah, un giocatore, perché siamo pochi in questo momento No, cerchiamo giocatori validi però, no? Seri Eh, perché poi alla fine... Seri, seri soprattutto, perché per ora... Quest'anno... Sta andando male Va bene, ancora Cerchiamo giocatori Cerchiamo di salvare i salvabili Cerchiamo di salvare i salvabili Cerchiamo di giocare da noi Cerchiamo di salvare i salvabili Cerchiamo di salvare i salvabili Arrivederci ragazzi, ciao ciao Cerchiamo di salvare i salvabili Cerchiamo di salvare i salvabili